un ragazzo di 25-30 anni e non hai mai investito, ma hai il desiderio di farlo, ecco, da oggi potrai seguire questa guida pratica su come investire anche se hai solamente 100, 200 €, hai pochi soldi da parte, ma non è importante la quantità dei soldi, è importante incominciare ad investire già da oggi e farlo nella maniera più corretta possibile. Quindi oggi ragazzi avremo una guida rapida per giovani su come investire e su come partire da zero. Questo è un video molto importante, seguilo dall'inizio alla fine. Vedremo sostanzialmente 4 sezioni. La prima e cercheremo di capire perché è importante investire, ragazzi, perché dal why bisogna sempre partire per qualsiasi progetto, per qualsiasi attività, bisogna capire perché facciamo quell'attività. Solo capendo l'obiettivo riusciamo a mettere a terra un progetto nella maniera corretta. Quindi partiremo cercando di capire perché è importante investire già da giovanissimi, già da giovani. Conosco anche ragazzi sotto i 18 anni che con l'aiuto dei genitori hanno incominciato ad investire e capire, ad avere un'educazione finanziaria di investimento, perché prima si inizia, prima si incomincia a costruire un futuro roseo per se stessi. Poi passeremo ad un punto altrettanto importante: quali sono i problemi collegati ad un investimento? Perché ragazzi non pensate, ma ci sono dei consigli da tenere a mente quando si va ad investire, perché bisogna farlo con coscienza, con conoscenza anche, quindi coscienza e conoscenza. Ma andremo a sviluppare questo argomento, ma poi nella terza e quarta sezione partiremo ad avere un approccio molto più pratico, quindi state collegati fino alla fine, perché andremo a vedere come investire, cioè su quali tipologie di investimento fare, quali asset sui quali si può investire, vedremo gli ETF, le azioni e via discorrendo, e finiremo facendo una carrellata interessante su quali piattaforme si possono usare e si potete indirizzarvi per cercare di investire. Quindi ragazzi state fino alla fine, mi raccomando, iscrivetevi al canale, è un canale che parla di finanza personale in maniera molto semplice, molto diretta, ma con uno spiccato senso pratico, quindi dà degli esempi pratici per cercare di mettere a terra, no, i prossimi gli step per risparmiare, per guadagnare di più, per investire correttamente, insomma avere un overview generale sulla finanza e sui temi di investimento e di risparmio e di protezione. Quindi mettete il vostro like, iscrivetevi al canale, dateci supporto, ma soprattutto seguite e commentate questo video. Allora, partiamo subito. La prima domanda che ci siamo fatti è: perché è importante investire sin da giovani? Ci sono diverse ragioni, secondo me, da tenere in considerazione. La prima, chiaramente, è quella della quale avrete sentito parlare più e più spesso, che è la potenza dell'interesse composto. L'interesse composto è praticamente una formula magica, matematica, che aiuta ad avere nel tempo, con investimenti molto lunghi, a creare dei capitali molto grandi rispetto alle quantità investite. Questo perché voi dovete pensare che abitualmente, anche se voi investite solamente 100 € all'interno di un'azione, all'interno di un ETF, quindi all'interno di qualcosa, diciamo in borsa, ehm, con il passare del tempo il valore probabilmente di questa azione va a crescere. Questo è quello che succede abitualmente, perché sappiamo bene che le azioni nell'arco di 10 anni, 15 anni, 20 anni sono le tipologie di investimento che hanno i rendimenti più alti. Abitualmente negli ultimi anni ci siamo abituati a dei rendimenti del 7, l'8% annuo, soprattutto nel mercato americano. Se voi non toccate quei soldi, quindi se voi investite 100 € ma li lasciate lì, quei soldi diventeranno più grandi alla fine dell'anno. E l'anno successivo, che ci sarà nuovamente e probabilmente una crescita sempre del 7-l'8%, non partirete dal capitale iniziale, quindi di 100 €, ma partirete probabilmente dai 107, 108, quindi il 7-8% verrà calcolato su 107, 108. E capite come nel tempo un effetto snowball, quindi di valanga, praticamente crea dei capitali esponenzialmente più grandi. Questo ce l'ha insegnato Warren Buffett. Warren Buffett è diventato multimiliardario
a partire dagli 80 anni in poi. Lui ha incominciato a investire a 11 anni, se non sbaglio, e da allora non ha mai smesso, soprattutto ha sempre mantenuto per lungo periodo le azioni che è andato ad acquistare. Allora lui, è l'oracolo di Ohama, è la città dalla quale viene, cioè viene considerato uno dei più grandi investitori di tutti i tempi, se non il più grande. Quello che ci ha insegnato è la potenza dell'interesse composto, lasciando lì i soldi in qualche modo in una cassaforte all'interno degli investimenti che riteniamo corretti in azioni, in ETF, lasciandoli correre nel tempo, il potere delle azioni e quindi dei rendimenti azionari cresce esponenzialmente nel tempo. Quindi non possiamo tenere degli investimenti per 6 mesi, un anno o via discorrendo, sperando di fare i soldi, avendo unicamente poco denaro, quindi avendo 100 euro, 1000 euro o via discorrendo. È chiaro che però, come dicevo prima, non è detto che tutti gli anni noi avremo il 7-8%, questa è una media, cioè viene calcolato che negli ultimi anni abbiamo avuto un rendimento del 7-8% a media, quindi negli anni avremo magari un più 20, un più 25, altri anni avremo un meno 5 e via discorrendo, ok? Ma il messaggio principale da tenere in considerazione è il fatto del potere del tempo, perché attraverso l'interesse composto, lasciandoli i soldi e non toccandoli, anche se si comprassero delle azioni da dividendo, cioè delle azioni che ci ridanno i soldi indietro e che vengono distribuiti all'interno stessa dell'azione, in quel caso lì il nostro potere di acquisto sale. Noi ci dobbiamo dimenticare di quell'investimento. E questa è la prima ragione perché voi ragazzi dovete investire. La seconda, secondo me, fondamentale è che in qualche modo proteggiamo i nostri soldi. Molto spesso quando siamo giovani anche piccole cifre sono importantissime e quelle cifre chiaramente che noi desideriamo. Io mi ricordo quando ero giovane che molto spesso mettevo via i soldini, no? Quelli che mi davano i genitori, quelli che guadagnavo, in qualche modo ne spendevo, non lo so, una parte, l'altra la tenevo lì nel cassetto, ed era un errore perché tenere nel cassetto perdono negli anni assolutamente valore. È chiaro che nessuno tiene delle cifre considerevoli nel cassetto o nel materasso, ma anche, come dire, darli al genitore per dire tienimi conto di questi soldi che ti do, me ne darai un domani, in qualche modo perdono il potere d'acquisto. Perché? Perché c'è l'inflazione, ragazzi. L'inflazione fa perdere, e la crescita dei prezzi che viviamo attorno a noi quotidianamente, c'è l'acquisto del costo del pane, l'acquisto del costo delle auto, l'acquisto del costo di un gelato, della PlayStation o via discorrendo, i prezzi aumentano costantemente. Molto spesso, ci sono anche periodi deflattivi, ma nella maggior parte dei casi abbiamo dei periodi di inflazione, cioè i prezzi aumentano e quindi aumentano i costi dei prodotti. E aumentando i costi dei prodotti, se noi teniamo i soldi fermi da qualsiasi parte senza investirli, noi perdiamo il potere di acquisto, ok? È probabile che soprattutto se abbiamo delle cifre già ragguardevoli, 1000 euro, 2000 euro, 5000 euro, le teniamo ferme, in qualche modo nel giro di 5-10 anni quei soldi perdono totalmente il loro potere. Magari al posto di avere 5000 euro, come avevamo all'inizio, ne avremo solamente 4000 perché il potere di acquisto che avremo di quei soldi sarà diminuito, quindi compreremo di meno non avendo usato quei soldi. Quindi l'interesse composto e l'inflazione sono due dei motivi principali per i quali noi dobbiamo essere consapevoli del fatto che è importantissimo investire sin dalla più tenera età. Chiaramente, abitualmente bisogna farlo da maggiorenni, magari seguire, se si è più giovani, il papà già negli investimenti o farsi aiutare da lui. E poi c'è una terza ragione, secondo me, che è fondamentale ed è quella che io considero la principale, è il fatto che solamente facendo si impara. Lo dico per esperienza personale, io quando sono partito avevo il desiderio di investire e mi rammarico di non averlo fatto prima, cioè di averlo fatto già che avevo 24-25 anni in maniera più consapevole, perché ho fatto molti errori, ho fatto gli errori sulla mia pelle, ma come fanno tutti quanti, perché senza fare questi errori non si riesce a guadagnare poi quando si ha una certa età. Se si inizia da tardi,
quando si ha già una certa età, 35, 40 anni, 45, comunque gli errori si faranno continuamente e molto spesso gli errori che si fanno a quell'età li paghi molto più cari rispetto a quelli quando sei giovane. Perché? Perché probabilmente investi una cifra più considerevole rispetto a quando c'hai 20 anni, quando ne hai 22, magari investi già 10, 20, 30 mila euro, che se investiti in una maniera non consapevole, non con esperienza, perché ragazzi, ve lo assicuro, ogni investimento deve essere fatto con conoscenza e con raziocinio e con coscienza, cioè non fatto a caso, senza di quello, anche quando sarete grandi, pagherete caro e come si dice, pagherete tutto. Quindi, in qualche modo, vediamo questi anni come una palestra. Sono 100 euro, sono 500, sono 1000 euro, sono pochi soldi, per magari gente grande, sono tanti soldi per i ragazzi giovani, ma quei soldi sono una palestra di vita per quello che succederà domani. E quelli ci insegneranno a guadagnare in una maniera assolutamente più importante quando saremo grandi, perché investiremo magari cifre più considerevoli, ma lo faremo con più conoscenza e guadagneremo assolutamente in maniera più forte. Prima lo facciamo, meglio è, prima impariamo. E anche c'è una quarta ragione, è per la libertà finanziaria. Adesso a me non piace questo termine libertà finanziaria perché onestamente lo utilizzano tutti, ma non vuol dire niente in italiano. Libertà finanziaria intendo il fatto di avere una disponibilità economica maggiore rispetto a quella che ci permette un reddito da lavoro. Sappiamo bene che in Italia il reddito è una questione annosa, cioè gli stipendi non solo non stanno aumentando negli ultimi 10 anni, 15 anni, ma stanno in qualche modo implodendo, stanno scendendo, le prospettive non sono rose, anche chi fa dei lavori socialmente rilevanti, socialmente importanti, comunque non guadagna delle cifre spropositate. Ci sono pochi che guadagnano veramente in maniera importante e molto spesso, come succede anche in altri paesi, bisogna arrotondare avendo degli extra redditi, facendo altre attività, magari mettendo una casa in affitto, magari facendo un secondo lavoro, magari avendo una seconda attività, magari investendo, perché investendo ci permette di quei soldi che risparmiamo andarli ad investire, farli crescere nel tempo ed avere una rendita quando ne avremo bisogno, ok? Avere dei soldi quando ne avremo bisogno. Quindi le ragioni per le quali bisogna andare a investire sin dalla tenera età, sin da quando adesso tu che sei molto giovane o dillo a tuo figlio se questo video lo stai guardando da genitore, sono quattro le ragioni secondo me, perché con il potere del tempo, più tempo hai, più hai possibilità di guadagnare grazie all'interesse composto. Due, perché combatti il danno dell'inflazione. Tre, perché prima lo fai, prima impari, e questo è il punto fondamentale, ragazzi. Imparare e sbagliare sulla propria pelle. Non c'è nessuno che non ha mai sbagliato investendo, anzi, gli errori più grandi li devi fare quando sei giovane, devi provare tutto, devi provare se vuoi il day trading, cioè giocare nello stesso giorno, vuoi provare a giocare solo su azioni, solo su obbligazioni, solo sulle opzioni, insomma, devi sperimentare, buttare, adesso passatemi il termine, un po' di soldi, investirli, così imparando. Quando si impara sul campo. Si impara facendo dei corsi, guardando i video su YouTube, si impara quello che vuoi, ma poi devi metterti alla prova e la prova lo devi fare avendo dei soldi. Perché molto spesso ti dicono, ok, ci sono dei conti virtuali, cioè dei conti fittizi, ed è anche giusto farlo facendo finta di giocare dei soldi, ma ragazzi, quando i soldi veri tu non li investi, tu non hai il lato emotivo. Il lato psicologico emotivo è uno degli aspetti principali da considerare quando si investe, è una cosa che bisogna imparare sulla propria pelle ed è assolutamente differente. Quando si gioca, quando incomincia a perdere il 20-30%, la maggior parte della gente non sopporta quelle perdite e quindi esce e prende la perdita. Mentre in realtà bisogna essere consapevoli che la perdita momentanea di soldi fa parte del gioco, quindi bisogna conoscere le regole del gioco e bisogna sapere che ci sono anche degli impatti emotivi che solamente se ti butti li conosci. Quindi, passando allo step successivo, una volta che hai capito perché devi investire adesso e non aspettare, bisogna capire quali sono, cosa bisogna tenere a mente, no, prima di investire. Ci sono dei punti secondo me fondamentali. Il primo è che, come stavo dicendo in chiusura della prima sezione, non c'è niente che non è rischioso, cioè il fatto che investire
è un'attività che porta probabilmente a delle perdite, probabilmente, e che non esiste un investimento sicuro al 100%. Ogni attività che noi andiamo a fare, ogni asset che decidiamo, non è detto che ci porti un guadagno, potrebbe portarci anche una perdita. Di questo dobbiamo esserne consapevoli ed è qui che nasce tutta la dottrina della diversificazione, della conoscenza, quindi di studiare per cercare di evitare, come dire, l'emotività, sapere di money management, quindi quanto andare ad investire all'interno di un'azione. Questi sono processi successivi che vengono fatti quando si ha già maggiore consapevolezza, ma all'inizio bisogna sapere che non è che il nostro investimento va nel 90% dei casi in maniera positiva. Le statistiche dicono che il 90%, 95% delle persone quando investe perde, ok? Questo bisogna saperlo. Vuoi essere nel 5%, devi lavorare sin da giovane per diventare quel 5% che invece non perde, ma in altro modo guadagna. E soprattutto sapendo che anche quando sei bravo, comunque le sconfitte ci saranno. Quindi, quando si investe c'è un rischio. E bisogna sapere che si può anche perdere quello che si ha. Quindi, una cosa che il punto correlato a questo primo aneddoto che ho raccontato, questa prima considerazione, il fatto che ogni investimento ha un rischio, è il fatto che tu devi andare a investire solo la parte della quale ti interessa in maniera importante, ma non è vitale. Cioè, se tu hai 1.000 euro che fermi lì e sai che non ti servono per comprarti il motorino, per comprarti la PlayStation, o perché per ragioni di studio, perché vuoi andare all'estero per fare, non lo so, un'esperienza di studio all'estero, ehm, allora quei soldi, se sono parcheggiati lì, li puoi andare a investire. Perché? Perché sei consapevole che c'è un rischio, sei consapevole che puoi perderli, ma il dolore sarà minore rispetto al fatto nel momento in cui tu investi dei soldi che ti servono e li hai persi, è perché quei soldi non li ritrovi più e quindi in qualche modo se devi pagare qualcosa e non c'hai più quei soldi, il dolore diventa lancinante e non solo diventa lancinante, diventa oltretutto un problema, ok? Perché poi non c'hai i soldi per pagare, ma oltretutto considera anche una cosa, che tu non puoi investire e poi dopo 6 mesi dire ok, ho bisogno di quella liquidità lì che c'è investita perché devo fare una spesa ed uscire in quel momento, perché probabilmente sceglierai un momento nel quale magari stai perdendo, magari stai guadagnando, ma vendendo non sei sicuro che stai guadagnando, magari andrai a vendere in perdita perché ti serve quella liquidità. Quindi investi solo quei soldi che non ti serviranno per mesi, anni, io direi anni, ok? Questo è il primo punto, quindi devi essere consapevole che c'è un rischio, devi essere consapevole che quei soldi non li devi guardare per anni. E soprattutto, il punto numero 2, questo ce lo insegna nuovamente Warren Buffett, investi solamente ciò che capisci, ciò che conosci. È chiaro che non puoi diventare un esperto di finanza, di investimenti nel giro di un mese, 6 mesi, un anno, ma chiaramente prima di andare a fare un investimento ti devi documentare in maniera importante. Se tutti in questo momento parlano del Bitcoin e tu vuoi andare a investire nel Bitcoin, prima di andarlo a fare, perché lo fa tuo amico, perché hai visto che c'è gente che secondo i video è diventata miliardaria, adesso gira con la Lamborghini, in realtà prima di fare questa cosa qua, poniti delle domande e cerca di essere consapevole che in borsa pochissimi guadagnano, quindi può essere un fake quello che vedi, ma soprattutto se vuoi farlo, documentati, incomincia a leggere dei libri sul Bitcoin, incomincia a guardare i video sui Bitcoin, incomincia a veramente ad analizzare come funziona il Bitcoin, e cosa c'è dietro e perché tutti hanno gli interessi a far sì che questo Bitcoin in qualche modo esista o non esista, e quali sono i pericoli di quell'investimento. E così devi fare per ogni azione. Vuoi investire in Apple? Apple. Perché investo in Apple? Perché capisco perfettamente qual è il business dietro, capisco qual è l'economic moat, cioè qual è il vantaggio di quell'azienda rispetto all'altra. Cosa mi dà quell'azienda che le altre non hanno nello stesso settore? Se capisco che quell'azienda ha dei vantaggi, se capisco studiando che ha un modello di business interessante, che ha delle prospettive di crescita per i prossimi anni perché fa degli investimenti di un certo tipo, cioè quindi ehm,
Ora ci son tante risorse gratuite, no, ma anche a pagamento chiaramente. Incomincia a fare dei corsi, selezionali bene, guarda i blog, guarda i podcast, leggiti i libri. Prima di investire fatti una formazione molto forte, ma soprattutto falla in quello che credi possa essere la tua tipologia di investimento. Se vuoi andare a investire, e non è investimento, ma vuoi andare a giocare in borsa e quindi fare day trading, dovrai fare delle scelte diverse, no? Dovrai andare a seguire dei corsi che ti insegnano come fare, dovrai studiare tantissimo, dovrai fare molta esperienza senza andare a giocare dei soldi, quindi con dei portafogli virtuali. Insomma, quello che è importante e determinante fare, che devi sapere, è che devi studiare tantissimo. Non pensare che puoi, dopo 2 giorni che hai deciso di investire, andare a comprare un'azione, perché fare un salto nel buio vuol dire assolutamente non investire, ma comprare un gratta e vinci. Nel 90%, 95%, 99% dei casi perdi, l'1% vinci, ma vinci una volta e la volta dopo che prendi una nuova azione perdi il 99%. Quindi nel calcolo probabilistico tu nel giro di un anno perderai assolutamente molto di più di quello che hai guadagnato. E poi c'è un altro punto che devi considerare, che l'ho detto precedentemente. L'orizzonte temporale conta, quindi non pensare che il momento giusto di investire sia il momento nel quale incomincerai ad avere un reddito, nel quale incomincerai a vivere da solo, nel momento in cui poi avrai già dato da mangiare ai tuoi figli, perché se incominci a dire no, aspetto questo momento per farlo, ci sarà sempre un momento più importante per aspettare, perché prima ci sarà l'università e quindi bisogna pagare l'università, poi faccio i primi lavori che non sono sicuri e quindi non mi permette di investire, poi ci sarà, devo comprarmi la casa, poi devo comprarmi la macchina, poi avrò dei figli e quindi non farai mai questo step. Una parte di quei soldi che hai la metti via e la tieni per gli investimenti. Quindi razionalizzando quello che hai, i tuoi averi, in qualche modo devi andare a investire adesso subito, non aspettando il momento principale, fondamentale, perché non arriverà mai. Ok? Ma ora passiamo alla parte più pratica, cioè una volta che sai a che cosa devi fare attenzione, soprattutto perché devi incominciare ad investire adesso, dove vai a investirli questi soldi? Beh ragazzi, è abbastanza semplice, cioè non hai, c'è molta possibilità, io però partirei dalle azioni, cioè c'è già la possibilità di comprare delle azioni attraverso una piattaforma, le azioni come sappiamo sono l'asset che nel lungo periodo, e noi dobbiamo investire nel lungo periodo, dà dei rendimenti maggiori, quindi secondo me questo è il posto dove andare a investire, quindi bisogna in qualche modo acquistare le azioni che consideriamo importanti, che abbiamo conosciuto, delle quali ci siamo informati, costruendo un portafoglio diversificato. Questi sono step ulteriori, ma l'azione è una di queste possibilità. L'azione chiaramente è una partecipazione ad una società, cioè io ritengo che quella società, secondo me, è valevole, ha delle peculiarità importanti, può crescere nel tempo, può diventare molto più redditiva rispetto ad adesso, può crescere in termini di ricavi, quindi di soldi che prende grazie alle vendite, di marginalità, quindi di soldi, di utili che fa. Dopo tutte queste analisi, chiaramente noi possiamo andare a comprare delle azioni. Se abbiamo pochi soldi, perché non abbiamo 1000, 2000, 3000 euro, 5000 euro, ma abbiamo 100, 200 euro, 500 euro, possiamo andare in alcuni casi a comprare delle azioni frazionate, cioè al posto di comprare un'azione di una determinata azienda, andiamo a comprare una piccola parte di quell'azione, cioè andiamo a comprare una fettina di torta rispetto alla torta intera. Quindi assolutamente una parte da considerare degli investimenti sono le azioni, ragazzi. E poi, collegate alle azioni, una cosa che io considero molto interessante per i giovani sono gli ETF. Gli ETF è un fondo che praticamente contiene all'interno tantissime aziende diverse, no? È tipo un pacchetto e dentro ci sono aziende magari grandi, piccole, ci sono delle azioni quindi di capitalizzazione diverse, possono essere delle azioni di nazionalità diverse, quindi europee, americane, possono esserci, non lo so, delle azioni dello stesso, di uno stesso settore.
Diciamo che, le azioni possono gli ETF possono essere veramente caratterizzati da delle regole, da un'aggregazione diversa. In molti casi sono dei panieri collegati ad un indice, cioè a una cosa costruita fittiziamente, chiamiamola l'S&P 500 ad esempio, che l'S&P 500 è uno degli indici più importanti del mercato americano, che contiene all'interno le 500 azioni più grandi del settore americano, del mercato americano, e quindi tu comprando quell'ETF vai a comprare una partecipazione nelle 500 aziende più importanti d'America. Io ragazzi me ne sono segnate due qua. Si possono comprare degli ETF anche con dei costi risibili, cioè voi andate a comprare magari un Vanguard SP500 di accumulazione, quindi i soldi di guadagnati vanno all'interno, e ha un ticker, quindi un codice VUAA, ad un costo attuale di circa 92-93 euro. Quindi ehm, comprando l'ETF e comprando una quota di questo ETF, voi andate a comprare una partecipazione all'interno di tutte queste 500 azioni americane, dove all'interno avrete appunto Apple, Nvidia, questo in ordine di grandezza, no, delle azioni detenute, Microsoft, Amazon, Meta, Alphabet, Berkshire, Broadcom, Alphabet, Tesla, cioè sono le prime 10, quindi tutte aziende super conosciute, super grandi. Questo poi chiaramente col tempo uno selezionerà anche quale tipologie di ETF, magari non le comprerà solo sul territorio americano, perché queste sono solo territorio americano, comprerà anche un ETF europeo, un ETF dei paesi emergenti come la Cina, in alcuni casi potrà comprare un ETF delle small cap, cioè delle aziende più piccoline che non sono molto spesso considerate all'interno di questi ETF. Insomma, può selezionare veramente di tutto e può crearsi un portafoglio diversificato anche solamente con 500 euro. Comprare 3 o 4 ETF, lasciarli lì per 10 anni e sicuramente si avranno i rendimenti molto alti, perché una peculiarità dell'ETF, ad esempio, è quella di avere dei costi molto bassi di gestione, perché è una replica passiva in molti casi, cioè non c'è qualcuno che attivamente seleziona le azioni, ma sono quelle. Si prende una porzione di costo all'anno, ma quindi se ipotizziamo durante l'anno fa l'8% di guadagno, a te rimarranno magari il 7,80%, il 7,90% e anche di più. Quindi in realtà tu senza fare niente compri 50 azioni, 500 azioni in un colpo solo. Quindi questo è veramente molto importante. E poi per quelli che invece hanno un approccio un pochettino più spinto, su questo bisogna fare attenzione, si possono fare anche dei micro investimenti su alcune app, no? Quindi, che ne so, andiamo a selezionare delle app che ci permettono di investire 1 euro alla volta, o magari sull'arrotondamento delle spese, ad esempio Satispay, Gimme5, Oval, queste app qua, e in qualche modo facciamo dei micro investimenti continui che nel tempo però, senza che noi ce ne accorgiamo, crescono in maniera importante, mettono via già un bel salvadanaio. Oppure possiamo andare a investire in equity crowdfunding, cioè se vuoi investire in delle startup, ci sono delle piattaforme tipo Mama Crowd, Crowdcube, Seeds, e permettono di farlo anche con pochi soldi. Chiaramente questi sono degli investimenti molto più rischiosi, molto più pericolosi, perché nel 99,9% le startup falliscono, questo bisogna saperlo. Infatti, come succede, i grandi investitori che investono nelle startup investono in maniera assolutamente diversificata. Perché? Perché sanno che nel 99,9% dei casi perdono i soldi, ma devono trovare quella azienda che diventa miliardaria e che gli fa guadagnare tutti i soldi che hanno perso e molti di più rispetto a quelli che hanno perso. Quindi devono trovare quella che diventa un po' l'unicorn, no? Quella che cresce in maniera esponenziale negli anni. Quindi diciamo che inizialmente io partirei con delle azioni o con degli ETF, preferibilmente con degli ETF che permettono già una diversificazione molto forte, già senza dover fare niente, comprando semplicemente una quota. Ehm, quindi queste sono un po' le tipologie che io andrei
a proporre in questo momento e cioè che voi dovete in qualche modo considerare. Ma la parte fondamentale della quale io vorrei parlarvi nella parte finale di questo video sono le piattaforme. Voi dovete incominciare a familiarizzare con le piattaforme di investimento perché ce ne sono tantissime. Dovete prendere delle piattaforme assolutamente affidabili, sicure. Sapete sempre di più che c'è il rischio di phishing, c'è il rischio di hackeraggio, insomma bisogna stare su piattaforme sicure, riconosciute e via discorrendo. Oggi ne andremo a vedere un po'. Sono assolutamente non dei consigli di investimento, cioè sono delle proposte. Io non prendo un euro da queste aziende che vado, da queste società, da queste app che io in questo momento delle quali sto facendo una carrellata, non ho alcuna affiliazione con loro, semplicemente sono dei siti, delle piattaforme tra le più riconosciute che hanno anche una certa importanza e riconoscibilità nel mercato, ma ogni persona deve trovare la propria piattaforma, quindi deve in qualche modo conoscerla, navigarla, ehm, sentirsi confident su come funziona, sulla grafica, sui costi, anche in questo caso non è molto semplice trovare quella giusta, perché ogni piattaforma ha delle peculiarità diverse e quelle peculiarità particolari devono in qualche modo essere allineate con le nostre caratteristiche, non solo di quantità di denaro, perché non è quello il problema, ma la modalità con la quale noi vogliamo fare dei soldi, perché magari non hanno, come dire, la possibilità di fare dei micro investimenti, cioè quelli che ti tengono un euro alla settimana per dire, o che lavorano su degli obiettivi, se faccio 10.000 passi, appunto metto via un euro, 5 euro per dire, e quindi non sono vicini alla nostra volontà e al nostro desiderio di investimento che abbiamo. Ma facciamo una breve carrellata, almeno avete un paio di possibilità di analisi, andate a vedere le piattaforme, le studiate, cercate di capire quali sono le peculiarità di nessuno, vi iscrivete anche gratuitamente, cercate di capire come funziona. È chiaro che uno non si può iscrivere a tutte, ma leggere online, vedere i video, cercare di capire quali sono le peculiarità, molto in maniera molto tranchant. Per esempio io parlerei di eToro, che secondo me è una piattaforma interessante per chi vuole iniziare con delle azioni o delle ETF. Ci sono anche delle possibilità di copiare delle altre tipologie, delle altre persone, gli investimenti delle altre persone, quindi ci sono anche delle possibilità in qualche modo di avere già degli esempi. È una delle piattaforme assolutamente più conosciute in Italia, anche per le criptovalute, per le azioni, come dicevo prima, gli ETF. Quindi in qualche modo ha una certa riconoscibilità, come dicevo prima, c'è in qualche modo un mirroring, tu puoi conoscere, viene chiamato un copy trading, no? Come tradano gli altri, quindi in qualche modo capisci anche cosa fanno e impari anche in quella maniera. Ha un'interfaccia molto intuitiva, direi molto social, molto giovane, ha delle commissioni, in teoria molto spesso anche zero commissioni in azioni, quindi ha dei costi molto bassi rispetto ad altre piattaforme. E c'è una grande community, quindi ci sono tantissime info, discussioni, magari in alcuni casi un po' dispersiva. Il contro è che ogni tanto magari andare a vedere il copy trading, cioè vedere cosa fanno gli altri, sei predisposto in qualche modo a seguire cosa fanno gli altri ed è molto pericoloso, cioè è vero che inizialmente come nel linguaggio tu vai in stile imitativo, ma prima trovi una tua peculiarità di investimento, quindi prima impari ad investire come vuoi tu, meglio è che rispetto ad imitare gli altri. Una seconda piattaforma, secondo me interessante, è Training 212. È una piattaforma molto semplice e la peculiarità, eh, anche questa garantisce comunque l'acquisto di azioni di ETF, ma anche con pochi euro, quindi permette l'acquisto di azioni frazionate, che è quello che vi dicevo precedentemente, cioè acquistare solo una porzione di un'azione, quando si hanno veramente
pochi soldi. Quindi la peculiarità è comprare magari delle azioni frazionate, ci sono le commissioni molto basse, molto spesso zero commissioni, e quindi ci permette in qualche modo di creare un portafoglio diversificato grazie anche a questi micro investimenti di azioni frazionati. Ehm, quindi queste sono un po', e questa è la peculiarità, cioè se vuoi partire con un portafoglio molto piccolo potrebbe avere un senso. Una terza piattaforma è Scalable Capital, ok? Questa è una piattaforma tedesca apparentemente molto affidabile, molto conosciuta, se ne parla sempre di più, è ideale per investire in ETF anche con piani automatici a partire da pochi euro al mese. Quindi è una cosa che io mi sento veramente, cioè mi è piaciuta molto perché ha la possibilità anche di fare dei piani di accumulo molto comodi, no? Cioè imposti una cifra mensile e lui fa tutto da solo, cioè quindi decide la cifra e quella viene investita in maniera automatica e questo secondo me è fantastico perché molto spesso una peculiarità importante degli investimenti è quella del risparmio, cioè tu hai 100 euro al mese, ti arrivano 100 euro sul conto perché guadagni, fai un lavoretto e guadagni quei soldi, hai già un tuo stipendio, una parte viene tolta automaticamente, no? E quella parte viene investita mensilmente, ipotizziamo. Questo è una delle tipologie di investimento migliore. Perché? Perché andando a investire ripetutamente, non andando a comprare a tranche, cioè compro tutto oggi, compro tutto fra 6 mesi, abbattiamo, riduciamo nettamente il rischio, perché andiamo a comprare in momenti diversi, nei quali la borsa ha delle fluttuazioni, quindi compriamo magari alto, medio, basso, via discorrendo, nei mesi e negli anni, e quindi in qualche modo equilibriamo il nostro rischio e compriamo ad una media e quindi ci permette in qualche modo di avere più successo nel tempo, perché nessuno mai trova il momento giusto nel quale entrare, nel quale uscire, cioè è un po' mitologia quella di dire acquisto adesso perché è al minimo storico, vendo adesso perché è al massimo storico. Questo ragazzi capirete col tempo che è quasi impossibile da capire, neanche i migliori lo sanno. Quindi è molto importante andare a fare dei piani di accumulo o comunque degli investimenti ripetuti nel tempo. Oltretutto, come dicevo qui, le commissioni sono basse, c'è un automatismo che ti permette appunto di investire con costanza e poi appunto si va a investire sugli ETF. Quindi a me piace molto questa piattaforma per i piani di accumulo automatici. Un'altra piattaforma super conosciuta è DeGiro, molto professionale, come tutte le altre, ma molto professionale perché è una delle più conosciute in Italia da anni. È un broker serio e professionale, usato anche da degli investitori professionali ed esperti, offre azioni, ETF, fondi, obbligazioni in tutto il mondo, quindi hai una diversificazione veramente massima, probabilmente c'è un po' troppo, soprattutto per le persone giovani, ma qui veramente impari perché c'è di tutto, quindi hai delle possibilità sterminate, no? Le commissioni anche qui sono basse, ma quasi tutte queste piattaforme hanno commissioni basse, hai accesso a tantissimi mercati, questo è fantastico. Molto spesso se tu ti apri nel conto del papà che è in delle banche molto conosciute, molto spesso non hai accesso a determinate azioni, a determinati ETF, non puoi andare a giocare in determinati mercati perché è troppo rischioso, almeno per i giudizi delle banche tradizionali, quindi veramente ottima per diversificare e imparare veramente un'interfaccia e un play già da adulto. Quindi chiaramente devi avere una conoscenza perché c'è tanto materiale sul quale sporcarsi le mani, ma in qualche modo qua siamo già veramente sul professionismo. Non che le altre piattaforme non lo siano, ma qui c'è veramente tanto, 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 quindi bisogna un po' maneggiarlo con sapienza. Poi ci sono delle piattaforme tipo Gimme5, ma io vi metterò anche un link qui sopra, ho già fatto una presentazione di alcune app che ti permettono di risparmiare in maniera automatica, metterò il video così potrai andarlo a vedere se sei interessato. Gimme5 era una delle piattaforme che avevo in qualche modo, tra virgolette, consigliato,
di andare ad analizzare e vedere. Non consiglio mai né di acquistare un'azione, né di acquistare un ETF, né di lavorare con una piattaforma. Le scelte sono personali, bisogna sentire le proprie. Questa è semplicemente una cosa educativa, si va a vedere, si analizza in base all'esperienza, in base al proprio gusto personale. Questa è un'app tutta italiana che in qualche modo ci permette di investire in fondi comuni partendo anche da pochissimi soldi, no? Collegandola ad un risparmio quotidiano. Questo è una cosa molto importante, quindi ti fa investire poco alla volta in maniera automatica, che è la cosa che mi piace tantissimo, quindi 10 euro adesso, 10 euro il prossimo mese e via discorrendo. Quindi è vero che investi poco, ma ti abitui come dire, al mood dell'investimento, capisci come si fa, capisci il sentiment sempre con cifre molto basse, no? E poi oltretutto puoi legare i tuoi investimenti, ma soprattutto i tuoi risparmi a degli obiettivi, come dicevo prima, cioè voglio andare in Giappone, quindi devo mettermi via dei soldi, metto via un tot di soldi, quello è l'obiettivo, metto via un tot di soldi per raggiungere il mio obiettivo, intanto vado a investire, no? Quindi eh, poi le tipologie di investimento qua sono molto semplici, molto automatizzate, quindi qui veramente è tutto molto semplice. È una tipologia di investimento che per chi non ci vuole pensare, no? È partire con delle cifre mini e non ci vuole pensare, quindi abbandona un po' la cosa, ma in qualche modo si abitua all'investimento. Poi c'è una sesta piattaforma che è Revolut, che è un'app bancaria molto usata dai giovani, onestamente, quindi molti di voi già la conosceranno, che ha delle funzioni di investimento in azioni, ETF e anche cripto, quindi è molto importante. Puoi investire direttamente dal conto, puoi selezionare frazioni, azioni frazionate, ETF, cripto. Questo è molto importante perché molti giovani vogliono investire in cripto, ma ragazzi fate molta attenzione alle cripto perché sono veramente molto volatili, a meno che siate molto esperti, avete analizzato molto bene le cose, sono molto pericolose. E poi io ve lo dico con una maniera spassionata. Adesso è vero che ci sono sempre di più tipo delle criptovalute legate a delle riserve reali di dollari, ad esempio, no? Quindi dietro c'è qualcosa. Ma molto spesso le criptovalute sono legate ad una questione di domanda e offerta. Dietro non c'è veramente un'azienda, le azioni dietro c'è un'azienda, c'è gente che ci lavora, c'è gente che produce, c'è gente che offre dei servizi, c'è qualcuno che vende, c'è qualcuno che compra, c'è dietro qualcosa, c'è un modello di business. Le azioni, le cripto molto spesso, cioè molto spesso, non sono così, sono basate su una volatilità forte perché sono basate su un sentiment, su una domanda e su un'offerta. Anche le meme coin sono molto legate a degli eventi contingenti, quindi molta attenzione. Ma tornando a bomba, secondo me questo è una piattaforma molto semplice per chi vuole iniziare anche usando semplicemente il proprio smartphone, no? E poi c'è l'ultima, secondo me molto interessante, Money Farm, che è una piattaforma italiana di investimento automatizzato. Molto spesso si compilano dei questionari, no? E si viene creato un portafoglio su misura, no? In qualche modo a me piace particolarmente perché è una piattaforma, cioè, come dire, ha una certa eleganza e sembra molto seria, e in qualche modo tu deleghi le tue decisioni a qualcun altro. Io sono per prendere decisioni autonomamente, ma perché come dicevo prima, sbagliando si impara, ma in alcuni casi se qualcuno vuole partire, che vuole approcciarsi al mondo degli investimenti e non si sente pronto perché non ha le competenze, perché non ha tempo di studiare, cosa che io invece consiglio dall'inizio, studiare, informarsi su dove si vuole investire. Nel caso in cui non si potesse, comunque qui c'è qualcuno che ce lo propone al posto nostro. Come succederà poi quando saremo magari molto più maturi, andremo a investire in banca, molto spesso adesso attraverso
delle automatizzazioni, attraverso il nostro profilo MiFID, attraverso tante altre caratteristiche. Il profilo MiFID, la conoscenza, la banca ci fa una profilazione della nostra conoscenza della finanza e in qualche modo ci dice quale può essere il nostro rischio, quindi ci offrirà delle soluzioni, degli asset meno rischiosi se abbiamo meno conoscenza, più rischiosi se abbiamo più conoscenza. Questo ci aiuta loro anche a darci delle profilazioni, a profilare una persona e a dargli dei pacchetti già precostituiti. Si dice, ok, per questa persona che ha un profilo di scarsa conoscenza o che comunque ha una propensione al rischio perché lo comunica moderata, gli facciamo un portafoglio moderato che ha all'interno questi asset. Quindi in qualche modo è già qualcosa di studiato, di semi personalizzato, perché non è personalizzato al 100%, ma attraverso l'intelligenza artificiale ci dà già qualcosa di prestabilito in una maniera molto professionale. Quindi c'è una buona assistenza clienti, ci sono anche dei tool di educazione finanziaria, ha un certo costo di gestione, ma questo ragazzi è naturale perché non lo fai da te, ma c'è qualcuno che ti propone qualcosa e che pensa a come investire i tuoi risparmi, ma non è adatto a chi vuole in qualche modo investire da solo e vuole avere un'autonomia e vuole imparare. Però è anche vero che se noi iniziamo in questa maniera, vediamo come loro investono, possiamo in qualche modo anche imparare. Quindi in qualche modo queste sono le piattaforme. Io vi do 3 consigli da andare in qualche modo a tenere in considerazione quando andrete a selezionare queste piattaforme. La prima è fate occhio alle commissioni. Le commissioni sono importantissime, cioè ogni volta che voi comprate o vendete qualcosa pagate delle commissioni. Quindi quando avete delle cifre molto basse, 100, 200, 500, 1000 euro, pagare delle commissioni lì dentro, pensate che ci sono delle banche che ti fanno pagare 10 euro, 15 euro, 20 euro per fare una transazione, quindi magari per acquistare un'azione. Se voi avete già 100 euro, 500 euro, pensate qual è il peso di quel costo di transazione, quindi vi mangiate già gran parte del guadagno probabile nei prossimi anni, quindi non ha senso utilizzare quella piattaforma. Quindi la prima cosa da guardare è il costo e sono le commissioni. Questo dovete tenerlo in considerazione in maniera assolutamente importante. La seconda cosa, queste sono tutte regolamentate, quelle che vi ho proposto, ma ce ne sono tante altre, dovete guardare che siano autorizzate da enti ufficiali, no? Come la Consob e via discorrendo. Quindi quando dai dei soldi a qualcuno deve essere in qualche modo certificato. E poi punto numero 3, ragazzi, è semplicemente cercare di capire se vuoi più semplicità o più controllo. Questa è l'altra parte, cioè se vuoi più semplicità, come dicevo prima, un money farm che già in qualche modo ti prospetta una tipologia di investimento, oppure vai a scegliere Gamify che in qualche modo ti fai un piano di accumulo in investimenti molto semplici e standardizzati, oppure vuoi in qualche modo avere un maggiore controllo e quindi vuoi andare a investire per esempio in dei giro hai grandissime possibilità, quello è un altro parametro da andare a tenere in considerazione. Quindi ragazzi, per concludere questo video avete avuto un overview generale su come partire da zero per andare ad investire, anche se avete pochissimi soldi. Ma mi raccomando, il punto focale di questo video è che bisogna partire ad investire già quando si è giovanissimi. Quindi non aspettate ragazzi, informatevi, studiate e buttatevi nel mondo degli investimenti. Ma soprattutto commentate al video, ditemi cosa ne pensate, quali sono i vostri commenti, le vostre prime esperienze e mi raccomando iscrivetevi al canale. Vi aspetto ragazzi, ciao, a presto.